hh ah aiut DII LA VERITÀ L'ASPETTAVI Lessi! oh no no ne' POSSIBILLE sto sognando Sei il migliore Gocu Io sono RECOME IL MIGLIORE Sei il mio c****tone amore bravo Ma è un miracolo C'era tanta energia in giro da spazzare via case e cazzi e pure lui ha saputo resistere Goku è il migliore Io sono il migliore E io lo sapevo che ce l'avrebbe fatta Adesso stesso amico Cosa? Puoi vincere contro di me Hai sprecato tutte le tue energie in quest'ultima mossa Tocca a te ora mostrarti quello che so fare Aspetta, che intendi fare? Dimmelo dai, avanti, voglio saperlo Pronti, via Sì, così Cazzo Onda Goku vuole lanciare un'onda energetica a piena potenza Ma cosa fa? È impazzito, è troppo pericoloso Cosa? Non la lancerà, vedrete Non distruggerà la terra Perché dovrebbe farlo, scusate Farà solo una finta Cazzo Non distruggerà la terra Il bene ha trionfato di nuovo E il pianeta Non distruggerà la terra Non distruggerà la terra Non distruggerà la terra